E la... dunque... chi c'è qua? Proprio lei? Video di prova? Dai, cosa diciamo? Allora... Tanti auguri di buon compleanno, Carlotta! No, tanti auguri di buon compleanno, amore mio! Ciao Carlotta, tanti auguri di buon compleanno da me! Che sono in Italia, quindi anche dall'Italia E non ti voglio tanto bene Buon compleanno E un bacio! Ciao Loli! Volevo dirti che tra poco sarà il tuo compleanno Sono troppo che è stata aperita a 17 E non vedo l'ora di compierli l'anno prossimo con te, 18 Mi caso E comunque spero che tu ti trovi benissimo là dove sei E che tu stia imparando l'inglese Perché se non ti spacco la faccia Ti voglio tanto bene Non vedo l'ora di vederti Mi ricordo ancora il giorno che sei andata via Come se fossi ieri Mi manchi tantissimo E spero che questo tempo passi in fretta Così ti posso vedere prima E niente, tanti baci, tanti auguri E ti voglio tanto bene Mmmmm Paper picke's a peck of pickled papers A peck of pickled papers Pizza Piper picke's A peck of pickled papers Whereas the peck of pickled papers Pizza Piper picke's Cosh! There's something wrong in my head Maledetto gasco Ciao Carlotta, tanti auguri Buon compleanno Tanti auguri Heavy metal Anche dal nano Auguri Ciao tanti auguri Oggi è il compleanno di una persona molto importante Cioè di te, Cagnozzo Finalmente sono 17 Manca un anno ai 18 Non vediamo l'ora Non vediamo l'ora Mi dispiace molto di non poterti abbracciare Dirti tanti auguri di persona Assolutamente non posso essere in America con te Quindi ti faccio un video Mi manchi veramente E spero che questi sei mesi Possano passare molto velocemente Non vedo l'ora di rivederti Tanti auguri ancora Ciao Carlotta Siamo i tuoi nonni Ti mandiamo tanti tanti bacioni Tanti auguri Ti vogliamo tanto bene Sei sempre nel nostro cuore Ti pensiamo tantissimo Ma vorremmo sentirti un po' più spesso Ciao tesoro Ciao ciao Buon compleanno Ciao Carlotta Allora niente Volevo farti tanti auguri per il tuo compleanno Adesso mi vedo in condizioni pessime Perché sto preparando per andare vetto Comunque niente Voglio di vederti Spero tu stia bene E niente Passi un buon compleanno Ciao ciao I want to say that I hope you keep learning and fighting And having fun Whilst you are dying in United States And just remember That I'm so proud of you So Lots of love And keep smiling Bye Auguri Carlotta Sono Norma Carlotta Ti mando auguri Anche Nadia Finalmente È arrivato il momento Che news Finalmente Ne fai 17 Quindi tornerò io A essere la più piccola del gruppo E niente Che tu passi veramente Un buon compleanno Spero che Tutti ti facciano i miei auguri E scusi le condizioni Ma non sapevo quando fare Questo fantastico video E niente Qua amati a tutti E spero che non è presto Di vederla a Daria E di tornare A fare le cene da lei E non vedo l'ora passino Questi Cinque mesi E due settimane Perché Non vedo darti Finalmente magari Parti gli auguri Anche di persona E di darti il tuo regalo Della quale sto già mettendo I miei soldi Per farlo E niente Mi spiace veramente tanto Che Non sei qua con noi Auguri amore Ti amo Ciao amore Speriamo di vederti presto Ma intanto ci facciamo tanti Tanti auguri E poi Quando ci vedremo Magari penseremo A qualcos'altro Ecco Anch'io Ti mando gli auguri E Speriamo di vederti presto E Speriamo che conosciamo anche Checco Personalmente Lili Vieni Fai tanti auguri Anche alla Carlotta Guarda E ancora viva Carlotta La Lili Non muore mai Ciao Carlotta Tanti auguri amore Buon compleanno Ciao Carlotta Buon compleanno americano Mille auguri E tanti baci Ciao amore Ciao amore Tanti auguri Di buon compleanno Tanti auguroni amore Che cazzo Dai Carlotta Questo cuore È tutto per te Ti vogliamo bene Ti vogliamo benissimo Ciao Tanti auguri Ciao Ciao Carlotta Adà Stefania E tanti tanti baci Tanti auguri Carlotta Ciao A che auguri sono Se c'è il dolce Ciao Carlotta Buon compleanno Divertiti E torna a casa presto Che noi siamo qua Ad aspettarti Si vede? Ciao Miss Arrivo Ciao Miss Stavamo cercando Delle foto Da portare Nella nuova casa Per renderla Un pochino Un pochino Più bella Guarda un po' Cosa abbiamo trovato Guarda un po' Chi si vede? La foto Del giorno In cui sei nata Noi aspettavamo Con gioia L'arrivo Di qualche piccolo In casa Perché anche i Natali Erano talmente Privi di ogni soddisfazione Solo con nani Monotoni Poi siete Sei arrivata tu E in seguito Il tuo fratello Il cuginetto E così via Sono passati Tanti anni Eh sì Tanti anni Tu adesso Ti atteggi A festeggiare Il tuo dicesettesimo compleanno Lontano da tutti Ma stai vivendo Una bellissima esperienza Anche con qualche neo Però Che ti è servito Per maturarti E che ti aiuterà poi Durante tutta la tua vita Noi ti facciamo Tanti auguri Ti pensiamo Ti aspettiamo con gioia E buon compleanno Buon compleanno Ciao Tanti auguri Anche da Nando Ciao Carolotta Tanti auguri Da tutti noi Del centro Il piccolo Paradine E soprattutto Da Dinobello Auguri Auguri Ciao Topo Oggi è il tuo compleanno E anche se siete All'altra parte del mondo Ovviamente Noi lo potete Quest'anno Gli auguri Sono un po' diversi Da solito Ma d'altronde Da una famiglia Come la nostra Che cosa Potevi aspettarti Quindi Tantissimi auguri Dalla tua caccola Anche se Ormai 17 anni Ti voglio tanto bene E continua così Ciao ciao Che ciao amore mio Ciao Un bacione a te E a tutte le tue amiche Che hai lì Tanti auguri A te Tanti auguri A Carlotta Tanti auguri A te Tanti auguri Vecchia Sono 17 Vecchia Stai diventando vecchia E cazzo si Comunque Sì lo so Sono raffreddata Spero che tu Stia passando Una bellissima giornata Con i tuoi amici La tua famiglia Mi dispiace Che tu stia passando Un compleanno Fuori casa Ma sappi sempre Che noi ci siamo Che ci siamo sempre In caso tu abbia bisogno Di tutto Tanto i recti Siamo a un paio d'ore Di volo Quindi Non è tutto Sto gran problema E Mi manchi tanto Mi dispiace Non poter festeggiare Il tuo compleanno Con te E Ti voglio tanto bene Spero che Tu stia passando Un bellissimo anno All'estero Spero che Tu stia passando Un bellissimo anno All'estero Spero che Questa esperienza Ti possa archire E vecchia Tra sei mesi Merda Se ci spacchiamo Mi manchi Adesso una bella giornata Ciao amore Niente Volevo augurarti Buon cestettesimo compleanno L'ultimo da minorenne E poi anche tu Finalmente Avrai 18 anni Volevo solo dirti Che mi manchi tanto Anche io a tutti noi Credo E non basta E per il resto Niente Piccolami Tra poco Noi ci vedremo Qui è il peggio È già passato Mi fa tanto piacere Vederti felice lì Anche se spesso Ci sentiamo un po' Per il giorno Però Va bene Lover Avevamo il 5 E niente Tanti auguri Ciao loli Allora Intanto Lascia perdere Il mio ciuffetto Non Non so bene Cosa sia successo Non fare domande Però vabbè Oggi È il 6 dicembre Finalmente Ovvero È il tuo compleanno Wuhuuu Niente Io sono qui Con i miei amichetti E volevo farti Tanti auguri Di buon compleanno Spero davvero Che tu passi Una bellissima giornata Con tutta la tua family And friends E sappi che Le lole Ti pensano sempre E che ci manchi molto E ti voglio tanto bene Sei sempre nel mio cuoricino E sappi che Abbiamo Io e le lole Abbiamo una piccola sorpresa Per te Che arriverà Prima o poi Magari è già arrivata Non so È una cosa molto carina Mi manchi Non vedo l'ora Di vederti A San Diego A Las Vegas Per spaccarci Ci confio Ciao Carlotta Come va? Tutto bene Spero benissimo Ma tanto che non ci vediamo Mi manchi Veramente tantissimo E Ti auguro Un buon compleanno Qualsiasi cosa Ci manchi veramente Tutto tanto È difficile Non vederti Ogni giorno A casa Qua sale Qua e là Entra in questa camera Che stranamente Se io ci sono Chissà Cioè non è proprio mia Sono un po' impossessata Puoi capirlo da sola E E niente Ti auguro Un buon compleanno Auguri Finalmente Hai 17 anni Mi dò l'ora Di rivederti E E quando Torni Ciao Ciao Carlotta Auguri Vai qua Guarda Ciao Carlotta Auguri Ciao Ciao Amore Auguri I will remember How you kissed Me E Ciao Ciao